Danilo Verruso, Associazione Oltrevigata. Ecco, giorno 20 inizieranno le manifestazioni che la vostra associazione, in collaborazione con Varienti, farete a Porto Empedocle per i 100 anni dalla nascita dello scrittore Andrea Camilleri. Proprio così, saranno 4 giorni di festa in onore del maestro Andrea Camilleri, che abbiamo organizzato insieme al Comitato Nazionale per i festeggiamenti dei 100 anni di Andrea Camilleri, il Fondo Andrea Camilleri, e l'Assessorato ai Beni Culturali, la Sovrintendenza e l'Archivio di Stato. C'è stata anche la collaborazione da parte del Teatro Pirandello, dell'USMAF e delle scuole secondarie sia agrigentine che empedocline, e sarà, credo, questa ricchezza di enti sicuramente farà sì che questa diventerà una grande festa, nella quale parleremo del maestro Andrea Camilleri, dei suoi primi anni, della sua giovinezza qui a Porto Empedocle. Quindi parleremo di Porto Empedocle, parleremo della sua come dire, della sua carriera, di tutto il suo percorso affascinante, bellissimo e ricchissimo, con tutti i suoi incontri molto particolari. E come dire, si dipenerà in 4 giorni, come abbiamo detto. Giovedì ci sarà l'incontro con Luca Crovi, che ha scritto la prima biografia di Andrea Camilleri. Poi venerdì incontreremo invece Francesco De Filippo, che ha ripubblicato una lunga intervista ad Andrea Camilleri, dove scopriremo un Andrea Camilleri diverso dal solito, un Andrea Camilleri impegnato politicamente e socialmente, che affronterà dei temi molto caldi e attuali soprattutto. Sabato invece ci sarà l'evento insieme a Adriana Pagnitteri, Bruno Luverà e Andrina Camilleri, il Fondo Camilleri. Infatti tutta la famiglia sarà presente a queste 4 giornate. E infine domenica con Riccardo D'Alessandro ci sarà il gran finale teatrale, in cui si metterà in scena un monologo tratto appunto da Ora dimmi di te, lettera a Matilda, la pronipote di Andrea Camilleri. Quindi il mio è un invito a venire a festeggiare con noi, e soprattutto di venire alle 2 mostre che saranno proprio il fulcro di questi 4 appuntamenti. La prima mostra, curata dal Fondo Andrea Camilleri, Il corso delle cose, e sarebbe la mostra con la quale hanno inaugurato il Fondo a Roma, e poi Andrea Camilleri, il mio paese, a cura dell'Associazione Culturale Oltrevigata.